Il Figline tiene fede al pronostico della vigilia e si conferma squadra, riva l'azione del girone, si ferma in Valdardo, una serie positiva del Sansepolcro. La cronaca si apre subito al settimo con la bella incursione di Farimarini, il traversone controllato dai difensori giallo-blu senza difficoltà. Ancora Sansepolcro nel decimo, questa volta dalla Bagnarina, la palla è buona per Della Spoletina che impatta la sfera ma la traiettoria finisce sopra il montante. Poi all'improvviso arriva il vantaggio dei padroni di casa, Sesti è molto bravo a chiudere una triangolazione con Bruni, il tiro si inzacca all'incrocio. Niente da fare per Distasio, poco prima della mezz'ora si rifà a vedere il Sansepolcro, l'azione è promossa da Ferrimarini ma il baby Pasquali al momento della battuta non colpisce bene alla difesa se la cava in corner. Il taccuino annota al trentatresimo una conclusione dell'intraprendente della Spoletina, compagnini che controlla. Primo tempo si chiude con il vantaggio minimo del Figline e la ripresa si apre subito con il raddoppio dei padroni di casa. La palla ferma, la battuta di Sesti sul secondo palo è frutto di uno schema. L'inserimento di Sabatini è letale per l'estremo difensore Biturgenze, 2-0 per i gialloblu. Padroni di casa pericolosi al decimo sempre con Sabatini che di testa mette fuori sugli sviluppi di un corner. Il Figline sfiora il tris al sedicesimo, spettacolare ripartenza di Cavaciocchi. La palla buona alla fine per Bruni che è chiuso da Distasio alla perfezione nella conclusione. Tronconi gioca la carta Zellini al ventunesimo, quest'ultimo impegna Distasio in una parata non facile. L'ultima occasione ancora per il Figline, stavolta è Buonavita che non concretizza una indecisione della difesa bianconera. A Tepertucoli il portiere spedisce al lato, ma il risultato non sarà mai in discussione al del buffa. La festa è solo gialloblu.